Ecco che entra Thea Tibur, può andare anche la quarta qui all'ipotropo delle Capanelle. Partiti! In vantaggio Thea Tibur davanti a Speramusu, Full Recovery, Richard Parker, Castle Mountain, Prussian Shift, My Dream e Sub Sagar. Dopo 300 metri di corsa in vantaggio Thea Tibur davanti a Richard Parker, Full Recovery, Prussian Shift, Speramusu, Castle Mountain, My Dream e Sub Sagar. All'inizio della curva prosegue in vantaggio Thea Tibur davanti a Richard Parker, Full Recovery, Prussian Shift, Speramusu, Castle Mountain, My Dream e Sub Sagar. Poco prima dell'ingresso di Tura in leggero vantaggio Thea Tibur davanti a Richard Parker, Full Recovery e Prussian Shift. I cavalli entrano in dirittura con Thea Tibur in leggero vantaggio lungo la corda davanti a Richard Parker. Tra i due Full Recovery a centropista Prussian Shift, con più all'esterno Castle Mountain, seguono My Dream, Speramusu e a centropista Sib Sagar. Passa Full Recovery attaccata all'esterno da Castle Mountain e in vantaggio Castle Mountain davanti a My Dream, Full Recovery e Sib Sagar. Passa Full Recovery Passa Full Recovery Passa Full Recovery Grazie a tutti.